Musica Sono qui per ricordarvi l'appuntamento il 5 ottobre al Bunker Skate Park Via Lecante 305, gara di skate, primo truce skate contest Jam session libera per 3 ore dalle 14 verrà premiato il miglior trick e la miglior line Tanti premi offerti dagli sponsor Roma State of Mind, Quadraro Basement, Propaganda, Uniro E tutti gli altri sponsor come Skull Candy circa Ragazzi non mancate ci sono tanti premi 5 ottobre Via Lecante 305 Prima manifestazione di skate e poi live Barra Cruda, Baby Kay, Rusty Kilo, Quarto Blocco, Truce Clan All Star Dalle 18 alle 20 sarete in compagnia nostra non potete mancare Forza lo aspettiamo 5 ottobre Via Lecante 305 Bunker Skate Park Primo Truce Skate Contest Grazie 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 Grazie.